Elefante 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 Capra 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 Venire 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 Ginocchio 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 Raccogliere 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 Indossare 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 Braccio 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 Disegnare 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 Brutto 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 Maiale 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 Elefante Elefante Capra Capra Venire Venire Ginocchio Ginocchio Raccogliere Raccogliere Indossare Indossare Braccio Braccio Disegnare Disegnare Brutto Brutto Maiale Maiale Punto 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 Terquino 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 Gomito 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 Amaro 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 Mocca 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 Arretrato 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 Aiuto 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 Correre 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 Nuvoloso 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 Formica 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 Punto Punto Amaro Taccuino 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 Gomito Gomito Amaro Amaro Bocca Bocca Arretrato Arretrato Aiuto Aiuto Correre Correre Nuvoloso Nuvoloso Formica Formica Arrabbiato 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 Danza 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 Bella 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 Grazie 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 Pieno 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 Insieme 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 Acquistare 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 Tenere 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 Cucinare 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 Insieme Insieme Genitori Genitori Acquistare Acquistare Tenere Tenere Cucinare Cucinare Seguire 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Camicia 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 Cena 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 Probare Provare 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 Lode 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 Tritare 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 Giù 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 Ricco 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Seguire Seguire A buon mercato A buon mercato Camicia Camicia Cena Cena Provare Provare Lode Lode Tritare Tritare Giù Giù Ricco Ricco Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Cucina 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 Invitare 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 Ottenere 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 Stare in piedi stare in piedi cane parimento padre padre tirare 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 veloce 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 cucina cucina invitare invitare ottenere ottenere stare in piedi stare in piedi cane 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 pavimento pavimento padre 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 imparare imparare tirare tirare veloce veloce spingere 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 trova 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 mettere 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 piccolo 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 risposta marrone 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 popolo l'uso l'uso rinfo piuttosto il morto odiare riempire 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 nonno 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 spingere spingere trova trova mettere mettere piccolo piccolo risposta risposta marrone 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 solo solo odiare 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 riempire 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 uso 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 spar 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 sporco sporco sicuro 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 visita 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 sognare sognare sopra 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 posta posta turno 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 gomma gomma per cancellare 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 Sporco. Sporco. Sicuro. Sicuro. Visita. Visita. Sognare. Sognare. Sopra. Sopra. Posta. Posta. Turno. Turno. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gli sport. Gli sport. Crescere. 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 Poliziotto. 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 Alluno. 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 Sempre. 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 Insegnante. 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 Giocare. Crescere. Giocare. Crescere. Crescere. Giocare. Crescere. Pepe Prima colazione Prima colazione Prima colazione Vecchio Nel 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 Crescere Crescere Poliziotto Poliziotto Alunno Alunno Sempre Sempre Insegnante Insegnante Giocare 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 Pepe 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 Vecchio Vecchio Nel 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 Notare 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 AVERE SPIACENTE APERTO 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 SANDWICH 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 NONNA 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 PRENDERE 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 PRESTO PRESTO LENTO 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 VERDE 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 SPIACENTE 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 APERTO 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 SANDWICH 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 NONNA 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 Verde. Verde. Pulito. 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 Nero. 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 Gamba. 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 Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. Cappello. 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 Cantare. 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 assetato bellissimo bellissimo infermiera madre madre pulito nero nero gamba gamba può essere può essere cappello cappello cantare cantare assetato assetato bellissimo bellissimo infermiera infermiera madre madre dai un'occhiata dai un'occhiata dado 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 inviare inviare attraverso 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 rompere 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 spalla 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 beri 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 caldo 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 passaggio caldo caldo deteccio caldo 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 ripesare primo reduce e Dado Inviare Inviare Attraverso Attraverso Rompere Rompere Spalla Spalla Bere Bere Caldo Caldo Molto Molto Passaggio Passaggio Stomaco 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 Chiamata Indietro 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 Biciclot Bicicletta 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 Sentire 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 asciutto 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 quando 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 rana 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 arrivo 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 restare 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 stomaco stomaco chiamata chiamata indietro indietro bicicletta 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 sentire sentire asciutto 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 quando quando rana rana arrivo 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 restare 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 dito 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 ridere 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 capire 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 Leone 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 Preoccupazione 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 Cucciolo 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 Hanedra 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 Uovo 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 Malato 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 Famiglia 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 Dito Dito Ridere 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 Capire Capire Leone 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 Preoccupazione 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 Cucciolo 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 Hanedra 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 Famiglia Famiglia Dire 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 Pollice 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Appena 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 Pollo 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Dispessore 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 Cavallo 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 Aspettare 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 In giro In giro In giro In giro Dire Dire Pollice Pollice Fornitura Scolastica Fornitura Scolastica Appena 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 Pollo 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 Tutti e due Tutti e due Di spessore Di spessore Di spessore Cavallo Cavallo Aspettare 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 In giro In giro In giro Raccontare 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 Zio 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 Piace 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 Aspro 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 Presente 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 Aula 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 Pensare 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 Sensazione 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 figlio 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 su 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 raccontare raccontare zio zio piace piace aspro aspro presente presente aula aula pensare pensare sensazione sensazione figlio figlio su su contare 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 morire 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 mossa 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 calcio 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 contento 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 leggere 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Volere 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 Insegnare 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 Marmellata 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 Contare Contare Morire Morire Mossa Mossa Calcio Calcio Contento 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 Leggere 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 Il giro Il giro Il giro Volere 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 Insegnare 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 Marmellata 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 Riposo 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 Pranzo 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 Tigre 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 Lavoro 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 Porta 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 Saltare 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 Scrivi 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 A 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 Figlie Figlie Riposo Riposo Pranzo Pranzo Tigre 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 Lavoro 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 Porta Porta Pranzo Tornare Saltare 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 Scrivi Scrivi A A Friggere Friggere Figlia Figlia Impostato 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 Facile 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 Pesce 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 Latte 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 Dare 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 Godere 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 Collo Impostato Impostato Facile Facile Nipote Nipote Pesce Latte Dare Godere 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 Bisogno Bisogno Costoso Costoso Collo Collo Giovane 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 Sia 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 Spazzola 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 Pagare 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 Topo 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 Conoscere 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 affamato giovane zia spazzola amico pagare occhio topo conoscere conoscere cravatta cravatta affamato serpente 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 sedersi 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 piatto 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 verdura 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 ancora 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 patata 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 9 9 9 dove dentista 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 vendere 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 sfinire finire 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 serpente serpente sedersi sedersi piatto verdura ancora patata patata dove dove dentista dentista vendere vendere finire finire autunno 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 amore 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 muta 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 pane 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 vicino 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 studia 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 blu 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 forbici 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 ascolta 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 blu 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 autunno amore mucca pane vicino studia blu blu forbici forbici ascolta ascolta libro libro mai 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 abiti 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 povero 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 coniglio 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 dietro dietro a dietro a dietro a freddo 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 a prendere in prestito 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 abbastanza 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 pallavolo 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 toccare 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 mai abiti abiti povero povero coniglio coniglio dietro a dietro a freddo freddo prendere in prestito prendere in prestito abbastanza abbastanza pallavolo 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 toccare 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 caramella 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 dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede dipingere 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 Modificare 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 Interruttore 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 Lavaggio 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 Manzo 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 Taglio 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 Gesso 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 Assente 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 Caramella Caramella Dito del piede Dito del piede Dipingere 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 Modificare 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 Interruttore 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 Lavaggio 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 manzo manzo taglio taglio gesso gesso dormire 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 salato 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 simpatico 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 ventoso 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 il petto il petto il petto il petto corpo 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 naso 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 esame trap forcat individua forchetti forchetta borsa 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 righello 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 dormire dormire salato salato simpatico simpatico ventoso ventoso il petto il petto corpo corpo naso naso forchetta forchetta borsa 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 righello righello vivere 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 piangere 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 male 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 volare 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 gonna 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 lieto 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 squillare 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 giallo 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 dolce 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 vivere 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 piangere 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 male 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 volare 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 gonna can con con Lieto Lieto Squillare Squillare Giallo Giallo Dolce Orologio Berretto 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 Mano Mano Scarpe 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 Matita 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 Lezione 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 Magro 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 Bollire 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 Debole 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 Berretto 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 Mano Mano Tempo meteorologico Tempo meteorologico Scarpe Scarpe Matita Matita Lezione Magro Magro Bollire Bollire Debole Debole Inizio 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 Adesso Adesso Inizio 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 Corto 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 Delfino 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 Vedere Vedere Giacca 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 Rosso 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 Fra Fra Adesso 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 D D D D D D D corto corto Delfino Delfino vedere Giacca Giacca Rosso Rosso Bagnato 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 Riso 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 Basso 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 Catturare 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 Lungo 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 Guarda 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 Sofio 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 Orso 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 Grido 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 Speranza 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 Bagnato Bagnato Riso Riso Basso Basso Catturare Catturare Lungo Lungo Guarda Soffio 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 Orso Orso Grido Grido Speranza Speranza Medico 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 Fiore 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 Guidare Animale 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 Conservare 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 Triste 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 Calzini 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 Colore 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 Astuccio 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 Presto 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 Medico Medico Fiore Fiore Guidare Guidare Animale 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 Conservare Conservare Triste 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 Calzini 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 Colore Colore Astuccio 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 Presto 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 Uccidere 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 Difficile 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 Perdere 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 forte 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 infornare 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 prima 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 grigio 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 scrivania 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 coltello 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 uccidere uccidere sedia sedia difficile difficile perdere perdere forte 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 infornare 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 prima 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 grigio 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 rips ris grigio coltello coltello camminare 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 scusa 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 piede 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 alto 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 pompiere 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 stivali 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 chiedere chiedere trasportare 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 gatto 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 arrendere rendere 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 camminare camminare piede scusa scusa piads scusa pompiere stivali chiedere trasportare trasportare gatto gatto rendere maiale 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 ziola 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 zucchero zucchero parlare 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 pantaloni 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 colla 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 acqua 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 mangiare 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 destra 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 maiale viola partire zucchero parlare pantaloni colla acqua mangiare mangiare destra grande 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 dopo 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 dente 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 orecchio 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 incontrare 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 fare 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 viso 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 volpe grande grande dopo dente orecchio orecchio incontrare incontrare fare fare viso viso mostrare mostrare cibo cibo volpe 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 volpe